E l'invito non c'è più, il sassone è tutto dritto, il sassone è tutto dritto, fai rezzo. Adesso non gli dai, Renzo domenica mi hanno abbandonato da solo, mi hanno lasciato da solo domenica scorsa, io sono venuto qua e ho scavato via tutti i sassi sotto, è più facile di lì adesso. C'è bisogno del seguitore. Vieni che ti prendo, è semplifica lì. No, ti sparo lì in mezzo. No, ma non tocchi! ma non tocca la catena non tocca la catena non fa in tempo tocchi la pedivella è andato contro con la catena è pericoloso ma smetti l'ha fatta a ciri ecco basta a posto tanto quello non serve non lo tocchi è quello tolto è quello che c'era sotto domenica scorsa mi hanno lasciato qua da solo e io intanto che ero qua ho scavati via tutti dopo sono venuti a cercarmi ormai era tardi via davanti te andiamo andiamo ma smettetela no è troppo pericoloso ci facciamo male ma smettila ma smettila lo faccio io dai ce l'ho fatta io ehi fatti l'hai fatto te no e mi facevo io a te ma non pensare lo vuoi fischia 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 ma quanto basta poco eh basta niente eh per metterti in crisi No! Guardi che è andato! E non pare come lui che l'ha alzata qua la botta, devi alzare la tua, è alzata qua la figa! Vai! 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 Ma dove è stato sempre? Ho buttato un'altra parte! Rimassi! No! No! Lì non va bene!